Dov'è il sergente? Sono sicuro che lei sta bene. Se c'è qualcuno in grado di badare a se stesso è Calhoun. I loro mostri nascono in cima all'edificio, quindi dobbiamo... Andare nelle stanze di cova dei cyberbucky e distruggerli tutti? Stavo per dire scappare. Forza, Ralph! Ancora una volta alla breccia, cari amici! Ancora una volta! Perché nei giochi di guerra la gente dice battute simili? Andiamo! Aspettare! Aspettare! A presto! ci penso io attenzione attenzione spacco tutto si si attenzione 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 Spacco tutto! Spacco! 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 Oh no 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 ci penso io attenzione attenzione povero spacco tutto si povero attenzione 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 povero il è non servono a niente non è il momento delle chiacchiere novellino avanti oh povero spacco tutto ok ci siamo piacere dei vedetti attenzione attenzione così si mette la ciliegina sulla torta attenzione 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 att Spacco tutto! Piacere di chiuderti! Ok, ci siamo! Ci penso io! Oh, povero! Scommetto che Ralph riuscirebbe a salire! Oh, sì! Oh, sì! Ok, ci siamo Sì Oh, sì Oh, sì Oh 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 No povero sembra qualcosa su cui poter saltare oi Sparco tutto! Sì, posso spingerci dentro qualcosa! Ci penso io! Sì, sì! Di soli, è vero! Un'altra cosa è! È vero! Oh, perfetto! Sì, è vero! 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 Povero! Attenzione! Attenzione! Ok, ci siamo! Sì! Attenzione! Attenzione! Au! Oh, povero! Au! Oh, sì! Oh! Sì! Oh! Oh, povero! Quei cyberbachi mi hanno cyberbacato, è chiaro? Non è vero, non è vero, non è vero. Ok, ci siamo. Spacco tutto! Spacco tutto! Spacco tutto! Spacco tutto! Spacco tutto! Somewhere è un po'! Spacco tutto! Spacco tutto! Spacco. Spacco tutto! Spacco tutto. Oh, povero! Ok, ci siamo! Ti hanno programmato per fare il codardo? Oh, povero! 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 Sì, bambino, so, yield! Oh, bambino! ok ci siamo ci penso io no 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 attenzione attenzione no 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 povero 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 sì lo so che ci stai provando ma con le prove non si cuoce una torta povero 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 come povero povero la ok ci siamo accidenti povero si spacco tutto Percibacco! Percibacco! ok ci siamo ci penso io eccellente felix pensa tranquilli ci penso io eccellente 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 ok ci siamo eccellente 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 eccellente